Mai si era vista prima la versione familiare di Seat Ibiza, ma per questa generazione già da tempo in concessionaria in versione 3 e 5 porte, il marchio spagnolo ha voluto regalare un tocco di funzionalità in più alla sua best seller. Ecco il servizio. Dopo la 5 porte e la Sport Coupé, a completare la gamma Seat Ibiza, arriva ad inizio estate la versione familiare. Una declinazione totalmente inedita per la piccola spagnola che, senza stravolgerne la freschezza, le regala quella praticità supplementare che non guasta. Un look sportivo sottolineato dalle immancabili barre portatutto sul tetto e soprattutto da una grande portellone posteriore che si apre con un ampio angolo su un bagagliaio dal volume di circa 430 litri, dato poi sensibile di crescere a dismisura abbattendo la seconda fila di sedili. 5 le unità che andranno a comporre la famiglia motori di Ibiza ST, tutti Euro 5, 3 benzina e 2 gasolio, da 70 a 105 cavalli. Per i propulsori top di gamma ci sarà anche l'opportunità di scegliere il cambio a doppia frizione DSG a 7 rapporti, con le vette dietro la corona del volante. Imponente la lista delle dotazioni di serie dell'Ibiza ST, a partire dal controllo elettronico di stabilità e trazione, fino all'assistente per la partenza in salita e l'ausilio alla frenata di emergenza, oltre alla spia della pressione pneumatici. Il dispositivo autobloccante elettronico è offerto invece a richiesta sui motori più potenti.